tenero rose di carnagione da sempre alloggiava dentro una mela non si chiedeva per quale ragione ci stava bene la polpa era ricca la torta si alza si gomme si espande chissà che delizia per le mie merende volevo vedere da vicino l'impasto ho fatto l'errore di aprire troppo presto le piccole palle intente a gonfiare sono state colpite dal freddo polare ero curioso di tutto e di più avevo il naso sempre all'insù sono di pietra sono sasso dalla scorza fino all'osso una mano mi ha raccolto e mi ha sollevato in alto mi ha pulito accarezzato di colori mi ha vestito e divento coccinella rossa e nera liscia e bella ciao ciao Grazie a tutti.